In Veneto i roghi si sono moltiplicati in varie località dopo il primo vasto incendio scoppiato a Bibione lo scorso venerdì 15 luglio, colpa anche del caldo e della siccità diffusa che non stanno dando tregua. La situazione oggi, stanotte, è sicuramente sotto controllo, ci sono ancora questi piccoli fumaioli, come aveva prima ricordato anche il Presidente Zaia, che in qualche modo sono monitorati dai volontari a cui va tutto il nostro ringraziamento della Forestale. I vigili del fuoco continuano ad essere impegnati su vari fronti per domare le fiamme, nonostante l'emergenza di ieri mattina, sempre nell'area della pineta di Bibione, sia rientrata. Ricordo che lì c'è stato anche un piccolo problema legato all'incendio di una parte, una piccola porzione del pontile che collega Lignano. Grazie all'abilità dei forestali lo stanno già ripristinando, hanno iniziato già ieri mattina e in settimana presumo sia completato, e quindi per sabato noi presumiamo che anche il collegamento attraverso questo traghetto tra Bibione e Lignano possa riprendere in tutta continuità come nel passato. Da Bibione continua anche oggi l'attività di presidio per fumaioli sparsi. Il gran caldo durerà ancora a lungo e per questo il sindaco Maurutto insiste sull'importanza di introdurre un nuovo sistema di monitoraggio delle attività agricoli dei privati che si avvicinano molto all'area della pineta di Bibione e possono rappresentare le cause scatenanti di incendi accidentali che poi si propagano con molta facilità nelle aree circostanti. Noi dobbiamo trovare un accordo con i privati per garantire al meglio queste pinete e eventualmente anche quando dopo la lavorazione agricola vanno in qualche modo arati subito questi campi in modo tale da evitare che ci possano essere, diciamo, potenzialmente delle zone facilmente incendiarie. Anche il governatore Zaia interviene sugli incendi che stanno devastando il territorio. Fa un appello a tutta la cittadinanza, e cioè non parcheggiare l'auto incandescente dopo un lungo viaggio sopra superfici arboree seccate, non gettare a terra una sigaretta nemmeno se si ritiene di averla spenta bene e utilizzare i tradizionali barbecue a distanza di sicurezza da ogni possibile arbusto.